Anche nella versione estiva il Festival Blues and Soul si conferma una rassegna di richiamo con nomi altisonanti di questo genere musicale. All'Arena Conchiglia di Sestri Levante si sono esibiti il chitarrista Mike Zito e un grande interprete della musica soul come Kirk Fletcher che, per il tour estivo, ha potuto avvalersi del supporto e dell'energia della band The Gamblers. Pubblico incantato dalle melodie in uno stile unico ed inconfondibile. Mike Zito, 47enne, originario di St. Louis, Missouri, negli Stati Uniti, ha iniziato a cantare all'età di 5 anni. Attorno ai 18 ha cominciato ad esibirsi nel circuito Midwest americano per poi attraversare 20 nazioni come chitarrista dei Brother Todd. Dotato di una straordinaria tecnica chitarristica, nel 2017 si è guadagnato ben 2 nomination al Blues Music Awards. Per Kirk Fletcher la vocazione musicale nasce in famiglia. Accanto al fratello Walter ha iniziato a suonare la chitarra a 8 anni nella chiesa del padre. Ritenuto uno dei maggiori interpreti del genere musicale, il suo canto non ha mancato di suscitare brividi anche agli spettatori sestresi, che hanno potuto apprezzare il suo approccio al blues moderno e al tempo stesso autentico. L'incontro con la band granitica dei The Gamblers ne ha fatto nascere uno show esplosivo. Ad accomunare i due artisti non solo la carriera di indubbio talento, ma anche una solida amicizia dietro le quinte. Ciao! Me and my good friend Kirk Fletcher. Fletcherini, he's Italian. Pasta fazool. Lasagna.